E' tra i miei simili, Socio Padice Guarda, per me lei è un'artista che può cantare anche se ha tre piccoli porcellini a me mi fa venire a perdona, te lo giuro Perché c'ha dentro un monno, un mostro Cosa c'hai dentro? Non lo so, è un piccolo mostriciattolo della Tanzania Quello distrugge tutto però Scusa, però voi qua, Socio Padice, fatemi capire Voi state facendo, siete in cura in questo universo Sì, purtroppo Voi voi siete in cura perché dal track, da questa postazione fantastica Con tanto socios qui davanti Socios e gente Il vostro pathos sta aumentando o si sta curando? No, stiamo peggiorando, guarda, stiamo peggiorando giorno dopo giorno